5, 4, 3, 2, 1, via! 40, 6 sinistra, in 3 destra lunga, apre, 30. 3 destra lunga, stringe in 2 improvvise sinistra, 50. 2 destra lunga, stringe in 3, sinistra. In 3 destra, 30. 4 sinistra lunga, stringe, rallenta, 30. 6 sinistra, stringe, 2 sinistra. In 3 destra lunga, stringe, 30. 4 sinistra, su crinale, taglia, poco forse, 30. 3 destra lunga, stringe, 2, 30. 3 sinistra, 60. 5 destra, molto lunga, apre, piatta, su crinale, 80. Piatta sinistra, su salto, in taglia, poco, 4 destra lunga. In 6 sinistra, su crinale, lunga, stringe, 3. In 2 destra. 5 destra. In 2 sinistra lunga, stringe. In 5 destra, stringe, 4, molto lunga, stringe. In 4 sinistra e 3 sinistra, stringe. Tieni la destra in 6 sinistra e tieni la destra in 5 sinistra, lunga. In 4 sinistra, stringe, 30. 4 destra, lunga, apre, 30. 5 destra, lunga, stringe, su appallamento. In 4 sinistra, lunga, stringe, stretta. In 5 sinistra, su appallamento in cieca, 3 destra lunga, apre, 30. Tieni la destra in leggermente sinistra e stretta, 4 destra. In 6 sinistra e 3 sinistra, non tagliare su crinale, 2 destra lunga. Apre su crinale e tieni la sinistra in 5 destra, taglia poco, 30. 4 sinistra, lunga, apre, 40. Tieni la destra, su possibile salto in 5 sinistra, lunga, 50. Tieni la sinistra in 5 destra, apre, su possibile salto. In 6 sinistra, su salto lunga. In 5 sinistra, in 5 sinistra, molto lunga, apre, tieni la destra, su grande salto su crinale. In 6 sinistra, lunga, stringe, 70. Tieni la sinistra in 5 destra, molto lunga, 50. 6 sinistra, molto lunga, stringe, 3, 30. 2 destra, lunga, stringe. 4 sinistra, apre, intornante, aperto, destra, lunga, apre. In 6 sinistra, in 5 destra, in 6 sinistra, lunga, stringe, su crinale. In 5 destra, lunga, stringe. In 2 ceche, sinistra, molto lunga, apre. In 4 destra, taglia poco. In 4 sinistra, lunga, apre, su crinale, in 6 destra, 70. Taglia 6 destra, in 5 sinistra, lunga, su crinale, stretto. In 4 destra, in 2 sinistra, stringe, in 3 destra. 50. Pianto sinistra, sul possibile salto stretto. 50. 50 sul traguardo, in 6 sinistra, allo stop. 5, 4, 3, 2, 1, via. 30, 1 sinistra, lunga, stringe. 3, 2 sinistra, lunga, stringe. In 1 destra, in 2 sinistra, in 3 destra. Tieni la sinistra su 50 2 destra lunga Stringe 1 Stringe In 4 sinistra lunga Apre 30 2 sinistra In 2 destra In 2 sinistra lunga Apre 50 5 destra lunga In 4 sinistra lunga In 3 destra stringe In rallenta 5 sinistra In 1 destra lunga stringe Apre In 6 sinistra molto lunga Stringe 1 E 2 sinistra stringe 2 destra In 3 sinistra In 4 destra Tieni la sinistra su 50 2 destra lunga In 5 sinistra In 3 sinistra stringe 30 5 destra lunga 30 4 sinistra lunga Apre su crinale 30 6 sinistra lunga 6 sinistra lunga 3 destra lunga Stringe In attenzione 6 sinistra su crinale 3 destra stringe In 6 sinistra In 6 sinistra In 4 destra stringe In 3 sinistra stringe 30 5 sinistra In 2 sinistra In 5 destra lunga su crinale In 4 sinistra lunga 4 destra lunga 4 destra lunga su crinale 30 6 destra Tieni la destra su 80 6 sinistra 6 sinistra Taglia 150 4 destra Apre su crinale In 4 sinistra Molto lunga Apre In 6 destra lunga 100 6 destra lunga Apre su crinale Piatto In 6 destra 100 6 sinistra Su crinale Lunga In 5 sinistra Su crinale 50 4 destra lunga In 5 sinistra Tieni la sinistra Su 50 4 destra Apre In 4 sinistra Lunga Apre su crinale 100 5 destra lunga Apre 30 4 destra lunga Apre su crinale 80 Rallenta 3 sinistra Apre 5 lunga 50 6 destra Su crinale 100 6 sinistra Apre 100 Piatto lunga Crinale 80 50 5 destra Molto lunga 50 6 sinistra Lunga Su crinale In 6 destra Lunga Tieni la destra Su 80 6 sinistra Lunga 100 Centro piatto Su crinale Lunga Su arrivo 80 Allo stop 15 15 20 23 23 24 25 25 28 23 24 25 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.